Tutte queste luci, tutte queste voci, tutti questi amici, tu dove sei? Tutto questo tempo pieno di frammenti e di qualche incontro e tu non ci sei Tutte queste radio piene di canzoni che hanno dentro un nome Ecco chi sei, non ti sai nascondere per bene Quanti concerti e liga avete già visto? Tre Te uno? No, questo è il secondo L'ultimo dove l'hai visto? A Roma La prima data Com'è stato? Bellissimo, è diventato La vostra canzone preferita? E quest'altro? E qualsiasi? Io certe notti E quest'album è una linea sottile, dai Mandate un saluto a liga Liga sei un grande Quanti concerti del liga avete già visto? Due Questo è il secondo? Questo è il terzo Il più bello? Quello di Salerno La vostra canzone preferita? La mia camera con essa sul presento Adesso mandate un saluto a liga Ciao Ciao Almeno 10 Voi? 20 anni di storia Ci stai riprendendo? Sì Ah io pensavo la foto Sì Sì Io il mio secondo Il suo primo Ah il tuo primo? Il suo primo L'avete proprio convinta? Bene Certo La vostra canzone preferita? Quando canterai la tua canzone? Sono troppe Piccola stena senza c'è La tua? No Guarda l'altro Mandate un saluto a liga Ciao liga Ciao liga Vienici a trovare Questo è il primo di una lunga serie È il primo? Sì Sì La vostra canzone preferita? Ti sento Piccola stena Mandate un saluto a liga Ciao liga Ciao Questo amico Luciano Sperando che questa terza ci faccia divertire Ci faccia Sognare Anche a teatro Ballare sul mondo Grazie Quanti concerti già vi siete fatti? Tre Tre Quattro Il più bello? Il più bello Questo Perché il più bello è sempre il prossimo Bravo Perché il meglio deve ancora venire Mandate un saluto a Luciano Ciao Luciano Ciao liga Ciao liga Ciao liga Lucio Tre Il più bello? Il più bello La vostra canzone preferita? Un rallo contro il cielo Un rallo contro il cielo Bingo Sono in testa Mandate un saluto a liga Ciao liga Ciao liga Ciao liga Il più bello? Il più bello Secondo me Il vento Sì Bravi La vostra canzone preferita? Parto da lei La mia canzone preferita? Sì Eh, ne sono pochissime Sì, infatti è difficile la scelta Una, una Diciamo una del cd cubo E il meglio deve ancora venire Bella Un'altra La mia canzonearsa Sei La mia canzone garantita? Un tappo Allora, il cdnized milk Il mio francetto Di quelle da vecchie Vi introduce Leggero La tua? Balliamo sul mondo Viva, anche se ancora non l'ha cantata a nessun concetto Dai, che questo è quello buono Andate un saluto a Ligia Ciao Tre Sei Questo è il chienzo Il più bello? Roma Dove è lui? Salero Zero, zero Salero La vostra canzone preferita? Ciao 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 Salero Non dovete sbattare al cantante Chi sento? Mandate un saluto a Ligia Ciao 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 Quanti concerti di Ligia avete già visto? Il primo È il primo? Sì, è una canzone bella Eh, credo La vostra canzone preferita? Certo e notti Centro del mondo L'amore e la volontà Anche l'amore e il tutto Tutte, tutte È un dio Mandate un saluto a Ligia Salute, che amo Che amo La vostra canzone preferita? Ciao È il mio pensiero Ci sento Leggero Leggero o grino? No Mandate un saluto a Ligia Ciao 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 Ascolto Cinque Questa è quattro Cinque Quattro Mettetevi d'accordo e ditemi il più bello Questa è l'ina La maniera di Verona Ho detto mettetevi d'accordo La vostra canzone preferita? Dica Tutte le strade portano a Ligia Quella che non sei? Che stagione? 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 Adesso mi dovete dire quante ore sono che aspettate? Da stamattina l'ho anche visto Che strano Mandatevi un saluto forte Siamo Ligia Siamo Seguere il secondo Ma perché siamo piccole Ah beh allora c'è sempre Sì L'ultimo che avete visto? Quello L'undici di Cerno La vostra canzone preferita? La moglie è barracuda Mi passate C'è la c'è la c'è la c'è la c'è la E poi la barracuda La moglie conta Vabbè Tutte Mandate un saluto a Ligia Ciao a Ligia Sette Sette Sotto numero E sette come Cavani È le sette no? Sì sì Il vostro Concerto più bello O se Tutti Il più bello Salerno Eppure il palazzo La vostra canzone preferita? Sono di dolore Mandate un saluto a Ligia Ciao Ligia Ciao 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 mandati un saluto a Liga tre tu? eh no è il primo è il primo? ma dai l'hai convinta tu eh? no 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 io purtroppo ho già troppi ok la vostra canzone preferita? eeeh va beh tutte però la mia in particolare è tutta una stella sensazione ho messo via mandati un saluto a Liga ciao ci raccomando sei bravissimo due tre due il più bello? dei voi per noi? eh questo questo la vostra canzone preferita il peso della valigia tutte mandati un saluto a Liga ciao Liga sette ah ma no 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 il più bello? cosa? il più bello? palavaggio palavaggio tutta notte palavaggio la vostra canzone preferita? oddio come hai fatto ai cantando Incredione? una una quella del cantante sotto la duccia certo è noto certo è noto mandate un saluto a Liga vale Luciano, veramente, non ho parole perché si chiama Prima! Prima! No, cos'è fatto? E' il tuo primo! E' il tuo primo! T'hanno costretto a venire, no? Vabbè! La vostra canzone preferita? Piccola stella senza c'è! E' zero! La tua? Mandate un saluto a Liga! Ciao Liga! Mi spotterei! Anche io! Prima! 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 Tutti! Il più bello? Verona! La vostra canzone preferita? Ci sento! Sono qui per l'amore! L'amore buono! E' interagire! Senterò! Mandate un saluto a Liga! Ciao! Numenevoli! Forza! Il più bello? Il più bello secondo me questo! Quello che ancora dobbiamo vedere dai! La vostra canzone preferita? Almeno credo! Almeno credo! Che significativa! Male non farà! Ma anche ti sento! Mandate un saluto a Liga! Ciao! Grazie! No! Cioè questo è il primo no? No! L'ultimo dove l'hai visto? L'ultimo è il rumore! Gassaleno! Gassano la Regi! E tu? No! Il primo! Ah il primo questo qua! Sei emozionata? Si! T'hanno costretto loro a venire? No no! La vostra canzone preferita? Ci sei sempre stato! Ci sei sempre stato! Ci sei sempre stato! Ci sei sempre stato! Del nuovo anno! Super piastanza! La tua! La vera è nascita! Mandate un saluto a Liga! Ciao! Ciao! Quattro? Io uno! E' il primo no? No no no! L'ultimo che hai visto? Ah domani le ho in quadra! Sì! L'ultimo che hai visto? Non è stato Casetta! Tu? Pure! Insieme! La vostra canzone preferita? Mago e lo fate! Ah! Tutti insieme! Sì! Mandate un saluto a Liga! Ciao Liga! No! L'ultimo! Dovembre! No dicembre! Luglio! Qua! No! Ah tu! Bello quello eh! E' un video! E' un video! Se era una foto non parlavo! Mandate un saluto a Liga! Ciao! Ciao Liga! Quanti concerti di Liga avete già visto? Venti! Venti! La vostra canzone preferita? Ehm... Chiawa! Aiuto! Chi è stata qui? Se ce l'ho passato! Mandate un saluto a Liga! Ciao Luciano! Niente mediano stasera eh! Quanti concerti di Liga avete già visto? No! Niente vista! Marche! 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 Ciao! Mandate un saluto a Liga allora! Ciao Liga! Ehm... Non lo saprei! Io tre! Ma tre è tutto! Sì! Non lo so! Io tre! E' più bello? Roma! Roma! Roma nel 2008! 2007! Novembre 2007 noi! La vostra canzone preferita? Piccola Stella Fucci! Eh! Il giorno dei giorni! I turi hanno due bui! Eh! Io volevo! Le donne lo sanno! Mandate un saluto a Liga! Ciao Liga! Ciao Liga! Ti amiamo! Questo è il terzo amico! Il più bello? Roma! L'apertura di quest'anno! Roma! Roma! La vostra canzone preferita? Ehm... Leggero! Mandate un saluto a Liga! Ciao! Iorico! Io vieno copiare... Io non oio te, ma matto... Non ti sa che nascondere... Davvero... Mai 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 noi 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 noi... Io non c'erano... Iuori... Io non c'erano! Io non c'erano... Decido! Io non c'erano! Adesso mi do... Io non c'erano! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.